Buongiorno a tutti ragazzi e ragazze, Ice Boys and Girl. Oggi andremo a vedere come promesso la seconda parte, seconda e ultima per questa parte della Delfina, sull'Amiga 1200 Classic con l'Update 2. Ricordatevi che da poco io ho installato l'Update 2. Cominciamo a vedere il discorso dell'audio della Delfina, ho fatto dello scatolino col mixer, alziamo un po' il volume, ok? Vi farò vedere che praticamente, così si sente l'audio, entra nel mixer della Delfino, poi vi spiego, ho scoperto un problema, Giro di là e si sente Paola, in centro non va, a sinistra entra nel mixer della Delfino. Ecco, ho voluto cominciare con il gioco Postal anche per vedere contemporaneamente, eccolo qua, bel giochino, contemporaneamente se va questo gioco anche sull'Update 2. Sto verificando quali giochi vanno ancora e quali no. Questo vedo che funziona ancora. Ecco, è un giochino carino questo, è un po' difficilotto, un po' violento anche perché poi coi tasti io non sono molto pratico. Ok, coi tasti direzionali spara nelle varie direzioni e poi con i soliti tasti A, S, D e W si muove nelle varie direzioni come vedete. Ma a parte questo discorso di Postal io lo uso per fare i test della memoria, se va bene la RAM, praticamente. Ok, come vedete, anche l'audio va molto bene. Allora, l'audio di giochi, a secondo del gioco, questo usa il canale 0 di AI, che è settato come Paolo, adesso vi faccio vedere. Quake, ad esempio, usa il canale Music della Delfina. Adesso vi faccio vedere. Tra l'altro hanno aggiunto un ottimo comando, adesso lo facciamo, c'è shutdown con l'Update 2, restart Amiga OS sul computer. Adesso avviamo l'Amiga OS tanto per ripulirgli un po' la memoria e vi faccio vedere come sono settati AI e il problema che ho scoperto per configurare la partenza alla Delfina. Non so se avete visto l'altro video, quando avviavo praticamente non si sentiva l'audio dell'avvio dell'Amiga OS 4.1. Questo perché all'avvio la Delfina non è configurata, finché non si apre le preference della Delfina non si configura diciamo anche il mixer non si configura della Delfina, per cui non passa, con lo scatolino che ho fatto, non passa dal mixer, dall'ingresso di mixer all'uscita audio, non passa il segnale di Paola. E quindi adesso va come vedete. Allora ho scoperto, ho fatto questa cosa, ma prima vi faccio vedere AI come è configurato. Allora AI, ok, vedete Music Unit, 14 bit stereo Paola, unità 0 8 bit stereo, eh, sempre di Paola, e unità 1 Delfina Any Frequency, che è quello che uso di solito per riprodurre la musica con, come avete visto la volta scorsa, con Amp, Win, Ami Amp, ecco, scusate. Vi faccio vedere cosa ho dovuto fare. Allora, nel pacchetto della Delfina c'è Delph Load, però sul Final non funziona, si blocca, neanche metterlo in modo compatibilità. Allora, nella user startup ho fatto questa cosa perché ho scoperto, ecco qua, ve lo evidenzio, Delph Mem nil Delfina copiato in C, ok? Questo comando Delph Mem visualizza, adesso vi faccio vedere, da shell, normalmente senza il nil, visualizza la quantità di memoria della Delfina libera, occupata, le varie memorie, perché ne ha più di una, il DSP della Delfina. Allora facciamo del mem
Ok, come vedete visualizza queste informazioni. Però cosa fa? Configura anche la delfina. Per cui mettendo il nil non stampa shell queste informazioni, però inizializza la delfina alla partenza della user startup, per cui dopo funziona. Adesso vi faccio vedere un altro gioco, scusate, un altro gioco che mi interessa molto, come sempre, Quake 2, scusate, GL Quake 400x300. Questo usa l'unità Music DI, in questo caso Paola ancora. Però funziona anche con la Delfina, dopo vi faccio vedere. Ok, qui sta usando Paola e entra nel canale. Giro su Paola e va ancora, infatti. Giro sulla Delfina e funziona perché sta sfruttando il mixer della Delfina. Adesso vi faccio vedere che cambio in pref. Sì, dovrò riavviarmi, perché come vedete quando avvio Quake corrompe un po' tutto. Pref AI music. Adesso cosa facciamo? Settiamo Delfina 16 bit stereo plus plus, salviamo, riavviamo ancora l'Amiga OS, così sistema un po' ancora la memoria grafica. Purtroppo con GL Quake, nonostante che l'ho via 400x300, purtroppo ha bisogno di molta memoria grafica. Avviandola così dal Workbench, recuperando poca memoria, adesso ne recupererò un po' di più, ma da quei problemi poi o rallenta come avete visto prima con poca memoria, e poi dà problemi poi alla grafica del Workbench. Adesso facciamo, era solo per farvi vedere che funzionava con Paola il mixer della Delfina. Nella seconda parte vedremo lato 68K sempre col Delfina, e vedere come va con i giochi in floppy e quelli hard disk, insomma giochi AGA in generale, ecco. Ok, adesso facciamo una cosa, recuperiamo un po' di RAM togliendo al minimo lo sfondo e tutto, un po' di memoria grafica. Adesso abbiamo 6 no, 5 mega e 9, ok dai, quasi 6 mega, non è male. E riavviamo, come vedrete con un po' più di memoria grafica. GL Quake prima laggava un po', rallentava e laggava, adesso dovrebbe andare meglio. E ok, dovrebbe sfruttare anche a poca memoria. Purtroppo avrei dovuto spegnerlo. Comunque come vedete l'audio funziona anche con la Delfina. Infatti io se lo giro su Paola, sentite che non c'è più l'audio, giro sulla Delfina e funziona. Adesso non usa il mixer, ma usa sostanzialmente direttamente la Delfina come scheda audio. Va bene, adesso passeremo alla seconda parte. Eccoci qua, ho fatto partire la parte 68K col mio Workbench storico. Volevo farvi vedere innanzitutto che qui ho come Music Unit ho la Delfina, come unità 0 ho la Delfina e come unità 1 ho Paola, 2 Paola e 3 Paola Fast. Vabbè, comunque
Adesso farò partire dei giochi, ad esempio andiamo qua su giochi, faccio partire Wipeout 2097 dal Workbench, Warpos ovviamente. In finestra, allora togliamo Alf volume, anzi lo salvo così, e c'è audio AI, per cui userà la delfina perché sul canale 0 c'è la delfina. Così vediamo già come funziona Wipeout con l'audio della delfina. È molto, diciamo che è molto di qualità come audio, comunque 16 bit. Sta caricando. Ok, è un po' bassino di volume, un po' bassino. Ecco qua, sta funzionando. Sì. Diciamo che va. Ok, adesso facciamo una cosa. Proviamo a rifarlo partire, ma usiamo Paola. Quindi togliamo AI, play. Adesso usa direttamente Paola, non usa l'AI. Per cui passa però nel canale di mixer della delfina. È anche più alto il volume, quindi direi di lasciarlo così perché secondo me è anche fin troppo alto forse. Era ancora 60 ma rispetto a prima. Però a mio parere adesso giro l'interruttore su Paola e infatti va, sta uscendo da Paola, però entrando nel mixer della delfina viene un po' amplificato, Ok, va bene, direi che è ottimo. Farei una prova con un gioco VHD load, old games da hard disk, ad esempio Kid Chaos, ecco qua. Adesso stessa cosa, dovrebbe uscire da Paola, ovviamente l'audio e entrare nel mixer della delfina perché comunque il workbench è partito, per cui il mixer funziona. No, poi per uscire da VHD load in questo caso con F10, perfetto. Io direi chiaramente mi fa aprire lo screen mode, andiamo su Aga. Ecco, giro l'ingresso video su Aga. Perfetto, funziona. Infatti
se io giro l'interruttore su Paola, come vedete va lo stesso. Sulla Delfina va è un pochino più amplificato. È molto carino sto gioco. Ottimo. Ma adesso mi lascio prendere un po' troppo. Ok, usciamo. Andiamo a vedere un altro gioco. Ah, sì, scusate, mi dimentico che devo tornare sul Workbench. Ok. A questo punto io qua ho diversi giochi, sì. C'è Kick Extreme Racing. Proviamo a vedere. Bah, direi. Ma io proverei a caricare un dischetto, vediamo, un floppy, c'ho qua Pac-Man Aga. Vediamo se funziona il floppy. Facciamo un reset e facciamogli fare il boot dal floppy. Ovviamente dovremo rigirare su Aga. Sta caricando. Io non lo so se che questo gioco con lo 0,40 va, non saprei, è la prima volta che lo provo. Portate pazienza. Perfetto, è partito. Eccolo qua. Pac-Man Aga in tutto il suo splendore. No. Allora, praticamente sì. Questo entra nella Delfina perché ho fatto partire prima il Workbench, però se giro su Paola adesso, come vedete, funziona. È un po' più basso il volume. Va bene, per questa volta è tutto. Magari se volete faremo un escurso, se vi interessa il video, su un po' di giochi Amiga Aga su floppy. Se vi interessa la cosa, ne ho diversi. Buona serata a tutti.